Filmiamo un po' questo 125 che viaggia. Dopo aver avuto il magico trasudo del 8,90. È arrivato anche per me, l'ho detto tante volte, non c'è trasudo. Oh mio Dio, non c'è trasudo, mi manca il trasudo, oddio voglio il trasudo, e ora trasuda, porco trasudo. Quindi andrà da mammina KTM a cambiare la guarnizioncina. Ah, il panorama, che bello, che bello. Perché comunque, cari sedicenni, che siete indecisi tra il risvoltino e il monopattino e l'essere veri uomini e l'andare in moto, vedete che queste motine qui comunque non viaggiano male, cioè voglio dire, non sono dei proiettili come quella che ho sotto le chiappe io, però per andare, iniziare, muoversi e soprattutto andare anche lontano, cosa che col monopattino dopo 30 km secondo me non andate da nessuna parte. Che difficoltà c'hanno questi qua davanti? Vabbè, comunque dicevo, secondo me potete tranquillamente tentare con queste. Woo! Vedete, il 125 viaggia, non è che non viaggia. Poi tra le curve a quanto volete andare, adesso parte tutto. E poi oltretutto c'è anche da dire che se prendete un bel 125, quindi non marca aeroplano ma una Yamaha, una KTM, uno di quei marchi comunque blasonati e conosciuti, è praticamente un assegno circolare, perché nel momento in cui la volete cambiare, tac, 2 secondi e l'avete venduta, e poi vi fate un 3,90, un 8,90, un 7,90, un 9,90, magari il 9,90 un pochino esagerato dopo un 125, però non escluderei che possiate fare anche quello, dipende da quanto avete il manico. Magari vi riscoprite piloti. Rallenta, se no arrivano le multe. Quanto noi motociclisti odiamo il traffico? Da 1 a 1000, 1 milione, 1 miliardo, 1 milione di miliardi. Non esiste una cifra valida, mi spiace.
Ho come l'impressione che dentro non riusciamo ad andarci, ci conviene lasciarla qua un attimo e provare ad andare a piedi, vedere com'è. Però quello va. Vabbè, mettiamola un attimo qua. Comodi, mezzo ai legalissima, legalissima.